segui la 7 anche su instagram la 7 ovunque con te e adesso noi siamo intitolati a cantare bella ciao porcacissimo juda non bisogna essere ipocriti puoi chiedere la pace certo la chiediamo anche noi ma puoi chiedere la pace votando contemporaneamente per non mandare armi all'ucraina no sta chiedendo la resa io non sto dicendo non ho detto che quelli che stanno a roma sono filo putin ho detto una cosa molto semplice che quelli che stanno a roma e contemporaneamente votano contro l'invio delle armi sono quello che putin mira per i paesi occidentali siete venuti da roma alla manifestazione di milano perché ce n'era una anche a roma si sono incontrati falsi pacifisti che io definisco putinisti che purtroppo dichiarano che all'ucraina non c'è bisogno di mandare le armi io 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 credo che si debba sempre rispettare le idee di tutti trovo che la scelta di carlo calenda di convocarci quasi è stata una bella scelta perché credo sia un dovere per tutti combattere per una pace che sia una pace giusta ho detto che parla sarà carlo calenda a gestire questo dossier sempre d'accordo con noi ma in prima persona comunque la risposta è la risposta è che sicuramente una candidatura interessante calenda ha detto che vedrebbe bene un ticket moratti cortarelli sì quello del ticket l'ho letto anch'io ieri però di nuovo sono cose che leggo sui giornali se non è chiaro cosa vuol dire un ticket nessuno ha detto che cosa vuol dire esattamente un ticket e quindi può anche darsi che siano tutte cose che girano per i giornali ma nessuno gli farà mai una proposta noi abbiamo il dovere morale politico di provare a costruire un'alternativa in lombardia dopo anni di mal governo della destra e quindi la presenza qui è per dire lavoriamo insieme centrosinistra e terzo polo ma se si parte dai nomi non andiamo da nessuna parte sarebbe un grandissimo errore partigiano portami via bella ciao bella ciao bella ciao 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 partigiano portami via e mi sento di morire e se io muoio da partigiano bella ciao